Permesso? Permesso? Scusi, permesso? Buongiorno. Scusi, io vorrei un ombrello. Non vado a spese, eh? Mi serve, creda, è urgente. Mi piove dentro, anche se il tempo è bello, ed a nessuno gliene frega niente. Mi piove dentro l'anima, sì, è strano. Comunque non mi dicano ne abbiamo. L'insegna del negozio mi ha attirato. C'è scritto che voi siete specializzato. C'è scritto ombrelli dal 1937. Ora non vorrei metterla alle strette, ma se la ditta è seria ed ha ragione, lei non può darmi questa delusione. Quindi le spiego meglio, stia a sentire. Voglio metterla in grado di capire, così può consigliarmi un suo modello. Sono certo che lo trova un buon ombrello. Vede? Da un po' mi piove internamente. No, non è una crepa nel soffitto. Ho controllato, sì, ma inutilmente. Su, mi lasci parlare, lei stia zitto. Mi piove proprio dentro, nelle vene e spesso nei pensieri. È un temporale. Vorrei qualcosa per ripararmi bene e che mi tiri un poco sul morale. Quando penso a me stesso da bambino, mi piove dentro, anche perché è passato, e sento freddo a volte anche nel cuore, e mi ritrovo, sa, tutto bagnato. Mi piove nei ricordi e li cancella, li porta via, diventano confusi. Forse dovevo metterli al riparo, ma son disordinato. Erano sfusi. Quelli di tempo fa, quelli recenti, erano in mezzo a tutti i sentimenti sparsi qua e là per la vita. Era un casino. Ci pensi ancora, ci pensi su un pochino. Forse lei me la trova un parapioggia. Lo scelga lei il colore, lei la foggia. Gliel'ho già detto che non vado a spese. Vado in deposito, ci guardi, sia cortese. Ecco, ad esempio, mi piove molto forte quando penso a chi amavo, alla sua morte, al fatto pratico che adesso non c'è più. Sapesse quant'acqua viene giù. Ce l'ha qualcosa per mettermi al riparo? Le do qualsiasi cifra, questo è chiaro. Ci sono momenti, sa, che è un uragano e resto immobile lì sotto il fortunale. A volte alzo il braccio, apro la mano e guardo l'acqua che scorre tra le dita. Veda se c'è qualcosa che ripari dalle tempeste orrende della vita. E poi pioggerelline fastidiose, che sembra che non bagnino ed invece entrano nelle ossa piano piano, ti si attaccano addosso come pece. Le piogge procurate dalla gente o forse, procurate da me stesso. Che avrei voluto essere migliore, invece poi mi guardi, sono lo stesso. E certi scrosci all'improvviso. Mi entrano nel collo, nelle spalle. Credo li provochi a volte qualche amore, qualche ricordo inutile. Che palle. Ce l'ha un ombrello contro la memoria? Ce l'ha un ombrello contro la tristezza? Insomma, me lo dice lei che vende. Che importa se è di nylon o se è di pezza? Forza, lo cerchi lì, tra gli scaffali. Voglio un ombrello contro tutti i mali. Mi piove dentro, mi piove, l'ha capito? Avanti, su, ci vuol concentrazione. Pensi ai modelli fuori produzione, a quelli fatti a mano o a giapponesi, oppure cerchi tra quelli appesi. Quelli da donna vanno bene lo stesso. Che vuole che mi freghi del modello? Non mi guardi così, non faccia il fesso. Avanti, me lo trovi questo ombrello. Sapesse come piove nello specchio, quando mi accorgo del tempo che ho sciupato. E a volte devo prendere anche il secchio, ma intanto il pavimento s'è allagato. Ci sono momenti che piove dappertutto e con l'ombrello suo starei all'asciutto. Ma sì, va bene anche di seta pura, purché ripari un po' dalla paura. Insomma, faccia lei, mi sono spiegato, mi faccia uscire di qui che l'ha trovato. Mentre parlavo a un tratto mi ha fermato e poi ha sorriso e si è aperto la giacca. E allora ho visto che gli pioveva dentro forte, con un rumore enorme da risacca. Ma sorrideva, anzi era tranquillo. Ed a pensarci era tutto bagnato.
Ognuno ha la sua pioggia, caro mio. Ognuno ha una tempesta personale. Come posso aiutarla proprio io? Lo vede, non si sfugge al temporale. Difficile è restare dritti contro quest'uragano che arriva prima o poi. La pioggia è inevitabile, bisogna soltanto non aver paura. E poi, cosa vuole che sia? Lei va davanti, siamo tutti bagnati, tutti quanti. Sorrida sempre che è più bello. Vada sereno, non le serve l'ombrello. Vedrà, se va, che ne varrà la pena, anche se sente freddo nella schiena. Ci metta forza, non molli, forza, avanti, lo faccia, non ci deluda tutti quanti. Si fa il tifo per lei noi qui, lo sa? In quel momento l'ho riconosciuto e sono uscito dicendo: ok papà.